Le mie due vite ho pregato, tanto ho pregato. Signore Dio, restituiscimela, la mia cara amata, che ti sei portata via. Mi sei venuto in sogno, caro Dio, dicendomi, esaudisco le tue preghiere. La prima mia vita è il giorno. Sono dei giorni di tristezza, giorni di gioia e giorni di piante. Cerco una compagna, ma c'è sempre la mia lei. Si intromette perché lei è qui con me. La seconda mia vita è la notte, nei momenti dei miei sogni. Dio ha dato la sua promessa. La mia lei è sempre presente. Con lei faccio la vita come tanti, nel bene e nel male. Mi rimprova che cerco una nuova compagna. Mi rimprova gli errori che faccio. Mi difende dal male. Lei è il mio anzio custode. Io la amo. Lei ama me. Mi chiedo. Prega, signor Dio, visto che io l'ho tradito. E Dio mi punisce nel farmi soffrire. Sono stanco. Gli tu, cara, di chiamarmi. Il mio compito è concluso qui, su questa terra. Chiamatemi. Odito.